baciami con i baci della tua bocca, che il tuo amore mi morde più del vino. Fragranza suavissima è il tuo odore e il tuo nome è desiderio che si spande. Oh, prendimi con te, trascinami con te, nella tua camera ci allegreremo e gioiremo insieme e gusterò il tuo amore, poiché delizia è l'amarti. Eccoti, bella amica mia, sei tutta splendore. Vieni, tesserò per te dei fili d'oro con bisbigli d'argento. Le tue labbra sono porpora in cui sboccia l'indicibile fiore del sorriso e il tuo odore vince ogni profumo. Se muovi gli occhi, rinnovi la luce. Io sono del mio amato e il mio amato è mio. Oh, amore, tu che la mia anima ama, tu che tocchi il mio respiro, come un melo tra gli alberi selvatici tu sei. Ho grande voglia di rannicchiarmi nella tua ombra e il sesso tuo su me, amore, e il frutto suo dolce nella mia bocca. Portami dove sei tu, piantami il tuo stendardo, amore. Oh, appoggiatemi ai fiori, sostenetemi con bevande di mele, resuscitatemi perché io muoio d'amore. La sua sinistra è sotto la mia testa, con la destra mi stringe nell'amplesso. Un grappolo di cipro è per me il mio diletto, nella mia vigna sopra a me. Un sacchetto di mirra è per me il mio diletto, che passa la notte fra i miei seni. Io vi scongiuro, non svegliate il mio amore, non svegliatelo finché non piaccia a lui. Eccomi, colomba mia, tu sei bella come una grazia, maestosa e terribile come esercito schierato. Distogli da me i tuoi occhi poiché mi turbano, mi eccitano, non resisto. I tuoi seni sono come due caprioli che pascolano fra le rose. Le tue cosce, una mano d'artista le ha tornite. Come una melograna spaccata sono i tuoi glutei tolta la veste. Una manciata di grano in un roseto ti giace in mezzo agli inguini. Quanta grazia e quanto piacere nei tuoi sbattimenti d'amore. L'odore del tuo sesso è l'odore del più soave dei balsami, mi inebria. Un giardino chiuso tu sei, pienezza mia, un giardino chiuso con frutti squisiti. Io dormo, ma il mio cuore è sveglio. Sento il mio diletto che bussa. Aprimi, amica mia, colomba mia perfetta. Io aprivo al mio diletto e il mio diletto mi prendeva, mi stringeva. Il mio seno balzò a quel contatto. L'anima mia si perdeva per la sua dolcezza. Quando il mio diletto spinse il suo sesso dentro di me, le mie viscere ebbero un fremito. Il mio cuore impazziva per lui. Poi lo chiamavo e non mi rispondeva, lo cercavo e non lo trovavo. Oh, vi scongiuro, se incontrate il mio diletto, ditegli che sono stata ferita da amore. Il mio diletto è luminoso come fiamma, lo riconoscereste fra mille. I suoi occhi sono come colombe in uno specchio d'acqua, mentre è un disco d'avorio ombreggiato da zaffiri. I suoi testicoli sono rose stillanti mirra che sazia. Il suo sesso è un astuccio d'oro riempito di gemme. I suoi fianchi chiamano all'amplesso. Tutto in lui è desiderio, dolcezza da succhiare. Eccolo, vieni mio diletto, andiamo fuori nei campi, passiamo la notte fra gli alberi di cipro. Là ti darò le mie dolcezze e si apriranno squisiti tutti i miei frutti. Penetra, mio diletto, e sii simile a un daino, a un giovane cerbiatto delle colline. Prendimi, mio diletto, prendimi,
prendimi e mettimi come sigillo sul tuo cuore, come sigillo sul tuo braccio, perché forte più della morte è amore, passione più potente degli inferi. I suoi dardi sono dardi di fuoco, sono fiamme di un Dio. Le acque dell'abisso non possono spegnere l'amore, né i fiumi travolgerlo. Chi darà tutta la sua vita per amore la salverà e non la perderà.